Ciao a tutti cari amici, benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, quello che voglio fare con la lettura di oggi è vedere se una determinata persona vi sta dicendo la verità. Ovviamente la lettura è a scopo orientativo. Voi fidatevi comunque del vostro istinto. Abbiamo tre scelte. Ho scelto l'asso di spade come testimone perché parla proprio della verità che viene a galla, no? Ok, prima scelta, l'asso di spade è così e il retro del mazzo è verde e giallo. Nella seconda scelta l'asso di spade è rappresentato così e il mazzo diciamo che è quello con la stella. E la terza rappresentazione è così e il mazzo è quello azzurro. Bene, ci vediamo nella vostra lettura. E benvenute alle persone che hanno scelto il mazzo giallo e verde. Andiamo subito a vedere un oracolo e poi andiamo a vedere di che cosa si tratta. Ovviamente la lettura è di carattere generale, è fatta per un collettivo, quindi potrebbe non risuonare tutto. Se non risuonasse nulla potete sempre ascoltare una delle altre due letture. Ok. Aggiungo che per contattarmi trovate la mia email sotto nella descrizione del video. Abbiamo la carta numero 22, un numero doppio, benedetti. Quindi ragazzi qui c'è una sorta di appoggio divino, una sorta di benedizione divina. Poi abbiamo la carta numero 46, rigenerazione, quindi qui è come se ci fosse qualche cosa che sta rinascendo, probabilmente dopo diciamo un brutto incendio. E carta numero 27, scambiarsi doni. Wow, ma che carte splendide che avete. Questa carta parla come vi posso dire, dell'amore incondizionato, del dare in modo puro, pulito, fa sì che poi nella vita ci ritorni lo stesso tipo di vibrazioni, insomma. Va bene, andiamo a vedere con i tarocchi che cosa vi vogliono dire. Per il gruppo numero 1. Abbiamo un 7 di coppe, un 5 di denari, un 5 di bastoni e la carta dell'appeso. Dunque, il 7 di coppe è sempre una carta che parla di qualche cosa di un po' illusorio. Se ci fate caso, nelle coppe ci sono tutti quelli che sono le illusioni dei beni materiali. Quindi diciamo che potrebbero anche essere le possibilità che si stanno valutando. Però ecco, forse qui è un po' più come sì, c'è una sorta di velo dell'illusione, mi verrebbe da dire, in questa situazione. Qui abbiamo un 5 di denari e ragazzi, 5 di denari è sempre una carta che parla di una sorta di perdita, di una sorta di delusione o in molti casi potrebbe parlare di qualche tipo di dipendenza. E di qui abbiamo una carta di conflitto e una carta fondamentalmente di blocco, di staticità. Quindi andiamo avanti, vediamo che cos'altro hanno da dirvi, perché l'appeso comunque vi dà la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista. Sento che qui c'è bisogno di un nuovo tipo di approccio, di un nuovo tipo che può essere sia un approccio mentale, ma che è anche un approccio di tipo pratico. C'è comunque questo 5 di bastoni, quindi dei conflitti qui ci sono, che magari non siano di troppo conto, d'accordo, però c'è qualcosa che vi fa rimanere un po' lì. Andiamo avanti, vediamo che cos'altro vi dicono.
Asso di bastoni, re di spade al contrario, ancora una per piacere, grazie, fante di spade e la ruota della fortuna. Guardate, qui non sembra che la persona sia tanto sincera, ok? Perché abbiamo comunque un 5 di pentacoli, un 7 di coppe e soprattutto un re di spade al contrario, che insieme al fante di spade mi parlano di qualcuno che in un certo modo sta cercando di dare un determinato tipo di indirizzo alla relazione o è un po' una forzatura, se vogliamo. Non mi piace proprio parlare di manipolazione, però fate attenzione perché la persona potrebbe, ma per una mancanza di chiarezza mentale sua. Quindi giustamente quando noi non siamo in grado di raccontare la verità a noi stessi, di vedere certe verità, automaticamente non possiamo dirle agli altri perché non ne siamo coscienti. Comunque c'è una ruota della fortuna, vi dico, e guardate, qui avete anche la carta di benedetti, quindi quello che sento è che qualche tipo di avvenimento per destino succederà, ok? La ruota della fortuna parla di doni, parla di qualcuno che viene in aiuto, è anche proprio la carta del destino, no? Che fa in modo che qualche cosa, insomma, che qualche cosa cambi. Ok, andiamo a vedere con quest'altro mazzo qualche messaggio in più su come poter sciogliere questo tipo di dubbio. Andiamo a vedere. Abbiamo un 3 di coppa al contrario, un 8 di pentacoli, non so dove metterle perché riusciate a vederle bene, ok? Ancora una per piacere, grazie. E il mondo, di nuovo una carta di forte cambiamento. Qui c'è qualcosa che deve cambiare nella quotidianità, secondo me, qualche tipo di atteggiamento, perché giustamente se abbiamo un 5 di pentacoli ci sono determinati atteggiamenti che appunto potrebbero essere codipendenti, quindi il fatto di aspettare sempre che l'altra persona prenda una decisione o sapete, delegare il potere all'altro. E invece qui vi consigliano di riprendervi il vostro potere personale. Sento che potrebbe anche esserci una terza energia, questo è un 3 di coppe, coinvolta in questa situazione, che magari mette lo zampino, mette il becco, che crea anche un po' queste discussioni. Ok, andiamo a vedere un messaggio da parte degli oracoli dei guerrieri di luce, un messaggio di incoraggiamento su come affrontare meglio la situazione. Scelta. Ecco, rimanendo cosciente dei tuoi pensieri, riprendendovi il vostro potere personale, guidi il tuo viaggio nella direzione della scelta. Qui probabilmente avete bisogno di fare una scelta che riguardi la rigenerazione, ok? Anche la carta dell'appeso parla di un punto di vista diverso. Questo per capire meglio se la persona vi dice la verità o no. Diciamo che così, leggendo le carte, non mi sembra che... è come se avesse delle intenzioni confuse. Quindi, insomma, aprite bene gli occhi, perché qui la risposta è più negativa che positiva. C'è qualcosa che cambia, probabilmente, visto che comunque l'asso di spade è una carta che parla di una verità che viene alla luce, qui con la ruota della fortuna potremmo avere questa sorta di presa di consapevolezza, qualche cosa che cambia sì per destino, magari che si viene a sapere, o magari potrebbe essere un dono che arriva. C'è qualcosa che cambia comunque. Bene, cari amici del primo gruppo, io spero che la lettura vi sia servita.
Vi ringrazio di essere stati qui con me. Se volete supportarmi potete sempre mettere un like, iscrivervi, condividere o commentare. Io vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto il secondo mazzo, quello con la stella. Andiamo a vedere un oracolo, che cosa vi dicono. Io intanto vi ricordo che le letture sono fatte per un collettivo, quindi sono generali. Potrebbe essere che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non risuonasse nulla, potete sempre ascoltare una delle altre due stese. Nel caso vogliate contattarmi, trovate la mia email qua sotto nella descrizione del video. Abbiamo Sinfonia incompiuta, carta numero 10. Tempo di andare, carta numero 45. Qui c'è qualche cosa che probabilmente si è iniziato in questa situazione e che io credo che non si stia più avendo fiducia in quello che l'altro dice, perché probabilmente sono promesse che sono già state fatte ma che non hanno un risvolto concreto. E poi la carta del è tempo di andare, e qui è un po' come se vi dicessero ok, bisogna iniziare un attimino a ricercare quello che è la vostra via, una via migliore, un momento migliore, un tempo migliore. Allora, qua cominciamo con una regina di spade. Vediamo che altro mi dicono. La regina di spade è sempre un'energia calcolatrice, fredda, razionale, una persona molto logica. È una persona che non si fa molti scrupoli a tagliare quello che non serve più, ed è anche una persona che tende un po' a controllare. E credo che sia anche una persona parecchio presa dalla vita materiale in questo caso. C'è questa attitudine un po' calcolatrice. E diciamo che c'è un 7 di coppe, quindi qui appunto ci potrebbero essere delle illusioni. E abbiamo anche un re di coppe, quindi sento che comunque ehm, perlomeno sono buone intenzioni, è vero, c'è questo 7 di coppe che parla un po', diciamo in modo negativo, di quello che potrebbero essere i desideri futili, no? Però in realtà c'è anche un re di coppe, quindi una sorta di maturità in quello che è la verità che vi hanno detto, insomma, c'è. Andiamo avanti, vediamo che cos'altro vi danno. Abbiamo un fante di spade. Quindi qui il punto è di stare attenti, vi direi ai dettagli, vi direi a come la persona si esprime, perché in base a come la persona si esprime voi capite molte cose. Soprattutto nei momenti di rabbia, tra l'altro, perché nei momenti di rabbia si parla senza filtro, e quindi come uno formula la frase è indicativo del modo di pensare di questa persona. Ve lo dico perché è uno dei primi modi di fare un'analisi energetica di una persona. Ok? Quando una persona viene da me, io prima di tutto faccio un dialogo con una persona, gli chiedo delle cose, le chiedo delle cose inerenti alla sua salute in generale, e in base a come si esprime io lì posso già capire tante cose. Vabbè, cercate su YouTube. Ok, andiamo a vedere l'ultima carta, per piacere, grazie. 3 di coppe, regina di coppe. E qui abbiamo un cavaliere di bastoni. Guardate ragazzi, qui abbiamo un re e 2 regine. Quindi sento che potrebbe, è un 3 di coppe, quindi potrebbe esserci un'altra influenza all'interno di questa
reazione di questa, cioè il motivo per cui viene detto questa cosa potrebbe in qualche modo nascondere una terza energia, l'influenza di una terza energia. Qui ho come l'impressione che questa sinfonia incompiuta abbia un po' a che vedere con questo 7 di coppe, perché, come vi dicevo, il 7 di coppe normalmente è la carta delle illusioni. Io già all'inizio vi parlavo di promesse non mantenute, no? E qui vedo un po' questo tipo di energia. Qui c'è un fante di spade che parla sempre di una persona fortemente idealista, no? Vedo tante spade qui e quindi, sapete, è un po' come se ci fosse un'intenzione non proprio pulita. ehm, è come se sento che questa persona ha un interesse nei vostri confronti a livello passionale, o comunque c'è un forte legame, diciamo così, a livello passionale. Magari è un hobby che vi tiene uniti, magari è una passione appunto di tipo fisico, magari se fosse per voi per esempio una situazione di tipo familiare, potrebbe essere un hobby ehm, che potrebbe trasformarsi in un lavoro o qualche cosa del genere, però qui il punto è che no, ragazzi, la persona non è cristallina. Scusate, mi spiace che sia venuta fuori questa risposta, ma anche qui vi dicono che è tempo di andare, ok? Cioè, ad un certo punto, quando le cose continuano a protrarsi, quando una persona continua a dirvi delle cose e poi a non mantenerle per un lungo periodo di tempo, cioè arriva un momento dove siete voi che dovete decidere, darvi una data e dire ok, io fino a qui porto pazienza e poi basta perché cioè, sono stato o stata in questa situazione abbastanza. Ok, andiamo a vedere ancora con questo mazzo che consiglio vi possono dare per navigare meglio un po' la situazione. Navigare un po' meglio la situazione, ok. Fante di bastoni, l'imperatrice, entrambi al contrario, e di nuovo un fante di spade. Sì, ripeto, controllate tutto, controllate quello che vi è stato promesso e quello che in realtà non cresce. Cioè fate, ma proprio anche con quaderno e penna, no? Scrivete quello che vi è stato promesso e poi vistate le promesse che sono state mantenute. Magari è una promessa sola, però se è tanto tempo magari sono più promesse e comunque questa carta mi dà l'idea che in realtà siano tante le promesse. Ok, fatemi sapere nei commenti. Un ultimo messaggio da parte dell'oracolo dei guerrieri di luce, vediamo un sostegno, un appoggio. Luce, è tempo di rivelare la tua luce radiante al mondo. È tempo di andare. Magari non vuol dire necessariamente staccarsi da questa persona o da questa relazione, perché se siete parenti diventa difficile staccarsi a livello di relazione. Però ecco, è tempo di prendere le vostre scelte fondamentalmente, ok? Cari amici del secondo gruppo, io spero che un po' la lettura vi abbia aiutato. Fatemi sapere nei commenti. Io vi ringrazio per essere stati qui con me, vi ringrazio anche delle condivisioni, vi ringrazio dei like, delle iscrizioni e di tutto il supporto che mi date sempre. Vi mando un grande abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto il mazzo azzurro. Andiamo subito ad estrarre una carta degli oracoli. Io intanto vi ricordo che le letture sono di carattere generale, potrebbe essere che non risuoni tutto, voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non risuonasse nulla, potete sempre ascoltare una delle altre letture. Se poi volete contattarmi, trovate la mia email qui sotto nella descrizione del video. Wow! Carta numero 18, serendipità. E la carta è rappresentata con un quadrifoglio, quindi parla di fortuna, parla di momenti propizi,
parla di sincronicità, sapete, essere nel posto giusto, al momento giusto, con le persone giuste. Ecco, andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Ok, per il terzo gruppo andiamo a vedere. Fante di spade, re di bastoni, tre di pentacoli, asso di coppe, cavaliere di coppe e 6 di bastoni. Guardate, il fante di spade è quell'energia molto idealista, pieno di buone intenzioni, con alti ideali, ok? Ma diciamo che poi un po' si perde per strada perché è una persona fondamentalmente che non riesce a focalizzarsi, è distratta, concretizza poco. Abbiamo comunque un re di bastoni e diciamo che forse l'organizzazione non è il suo forte di questa persona, anche proprio da un punto di vista pratico intendo, organizzare le cose, prendere gli appuntamenti piuttosto che ricordarsi le date o cose di questo genere. Ehm, Qui non so perché, ma sento che è una situazione. Potrebbe essere una situazione di coppia, perché comunque abbiamo un 3 di pentacoli, un asso di coppe che parla comunque di un nuovo inizio, parla di un innamoramento, parla di un incontro, dove c'è un cavaliere di coppe, una persona che viene a fare un'offerta in modo ehm, concreto, direi anche, no? Cioè sono quel tipo di offerte che vengono fatte per durare nel tempo. E concludiamo con un 6 di bastoni, quindi il 6 di bastoni è la carta del riconoscimento, della vittoria, del successo. Andiamo avanti, vediamo che cos'altro vi dicono. È caduta una carta, adesso la recupero. Ok. Regina di denari. In mezzo abbiamo il Papa al contrario e l'imperatrice al contrario. Guardate, qui ho l'impressione che ci sia di mezzo una famiglia, il fatto di non rendere ufficiali delle cose, il fatto di, come vi posso dire, perché comunque abbiamo il Papa al contrario che mi parla sempre di quelle. In realtà è la carta un po' opposta al 6 di bastoni, no? Ma da un punto di vista concreto, cioè questo potrebbe essere il riconoscimento all'interno della coppia per magari andare a convivere, per cambiare la vostra situazione anche abitativa, anche se non è una coppia e fosse una famiglia, potrebbe essere comunque un nuovo inizio in qualche tipo di realtà diverso. Però è come se mancasse una sorta di scritto. Mm? E vi dirò che questo un po' limita l'espansione, perché l'imperatrice parla sempre di espansione, di creatività, di crescita. Però comunque avete una regina di denari, quindi c'è una sorta di concretezza, una sorta di stabilità, una sorta di, come vi posso dire, anche generosità. mm? Voglio andare a vedere ancora una carta per il Papa al contrario, vediamo se riesco a spiegarvelo meglio. Abbiamo un 3 di bastoni. Sì, qui probabilmente si tratta di uno spostamento
o di un viaggio, di uno spostamento di residenza, qualcosa che non vi convince in questo senso, un progetto comunque. Ehm, Però guardate, avete la regina di denari, quindi state sereni. Sì, io sento che la persona ha davvero le migliori intenzioni. Sì, è vero, forse è un po' distratta, perché l'asso di spade ce l'abbiamo, però non è presente, cioè nel senso, come vi posso dire, è reale nelle sue, in quello che vi sta dicendo e nelle sue promesse. Andiamo a vedere ancora tre carte da parte di ok, sono uscite un po' di più. 9 di bastoni, 6 di spade, regina di spade, il carro, la giustizia, 7 di spade e 2 di pentacoli. Qui di nuovo si parla di qualche tipo di spostamento, si parla di fare le cose secondo una certa logica, diciamo così. Ehm, Abbiamo anche un 7 di spade, quindi fate attenzione alle proiezioni, fate bene i conti, fate bene i conti, fate bene i calcoli, cercate di valutare tutti i lati della situazione, però comunque guardate, avete il carro e avete anche la giustizia, quindi io sento che si esce da questa sorta di alto e basso. Avete anche la carta di serendipità, ricordatevi, e quindi io sento che in qualche modo è, come dicono i buddisti, è tutto perfetto così com'è. Mm? Però sento che sì, a parte questo 7 di spade che è l'unica carta, ma è vicino a una giustizia, quindi qui sento che c'è qualche cosa che viene a galla, diciamo, qualche presa di consapevolezza, secondo me. Però è una persona di cui ci si può fidare, insomma. Magari non sembra, ripeto, perché ha un po' questa attitudine particolare, però le intenzioni sono buone, sento che c'è comunque un sentimento puro nei vostri confronti, anche il tipo di offerta che potrebbero farvi è comunque una di quelle offerte destinate a durare nel tempo. Andiamo a vedere un'ultima carta da parte di questo oracolo, l'oracolo dei guerrieri di luce, per darvi un supporto ulteriore. Creazione. Essere creativi è una bellissima via, oh mamma, per, come vi posso dire, srotolare i limiti della tua anima creativa. Quindi qui si tratta, diventate creativi, mi viene da dire, giocate un po', ecco. Bene, cari amici del terzo gruppo, io spero che la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi ringrazio del vostro supporto che mi date con le iscrizioni, con i like, con le condivisioni. Quindi davvero grazie veramente a tutti. Io vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao.